La scella! Non mi fanno idea, l'accella! La scella! Mamma a gio! Ma-rumbo! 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 Ma-rare, ma-rare, ma-rare! Mi fanno? Mi fanno male! Emo né! Emo no! Tota cosa devi mangiare! Ma! Grazie a tutti! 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 Tutto d'isola, tutto d'isola! Bella vero! È promosso su YouTube Masino Zumbo, il re di YouTube! Ciao Masino! Ciao Masino! Ciao Masino! Ciao Masino! Di lusso! Ciao Masino! Ciao Masino! Ciao Masino! Ciao Masino! Ciao Masino! Ciao Masino! Grazie a tutti! Ciao Masino! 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.